Jacopo il giaguaro jolly è la giungla giocosa C'era una volta un giaguaro di nome Jacopo che viveva nella giungla giocosa Jacopo era un felino giubentino sempre vestito di bianco e nero e amava fare i yogi tra i jojoba e i jacaranda il suo hobby preferito era collezionare jeans e giacche che indossava durante i suoi spettacoli di giocoleria Jacopo aveva un'amica speciale una giraffa di nome Gianna che era un po' gelosa del fatto che Jacopo fosse sempre così agile e veloce un giorno mentre Gianna e Jacopo giocavano a nascondino Jacopo decise di fare uno scherzo da jolly si nascose dietro un grande cespuglio di giunchiglie masticando una fetta di jamon una fetta di prosciutto Gianna cercava e cercava ma non riusciva a trovare Jacopo controllò persino nella jacuzzi della giungla alla fine Jacopo saltò fuori gridando sono qui mia cara Gianna Gianna fece un salto così alto che quasi raggiunse il jet che passava nel cielo dovresti fare l'acrobata nel circo di giovanotti disse ridendo Jacopo mentre faceva juggling con dei jackfruit Gianna che era solo un po' irritata rise anche lei e disse la prossima volta giochiamo a qualcosa che non coinvolga giaguari dispettosi con la passione per il jazz e così Gianna e Jacopo continuarono a giocare insieme creando sempre nuove avventure divertenti nella giungla dal bungee jumping alla caccia ai gioielli sempre accompagnati dal juvox che suonava allegre melodie jazz e così Ciao